Come l'ha trovato questo Pinot Nero? Ma questo Pinot Nero è un po' direi un po' una sorpresa, anzi una grande sorpresa. Replicare certe situazioni non si può sempre. Poter aprire una bottiglia della nostra età, fra l'altro di un'annata che non era poi così buona, ma questo vino è un vino straordinario. L'ho trovato in una forma molto buona, come uno di 100 anni che ancora va in bicicletta, no? Ha i suoi 100 anni, però si difende, e questa è stata una cosa molto bella. Ciao ragazzi, alle mie spalle sta avvenendo qualcosa di magico. Siamo nelle antiche cantine della Barone a Prato, a Segonzano, provincia di Trento. E quello che stanno facendo i nostri amici ha a che fare con il numero 54. Perché? Perché stanno aprendo una cinquantina di bottiglie di quell'annata del 54, quindi bottiglie di 67 anni fa. E perché le aprono? Per testarle, per assaggiarle, per rabboccarle e poi per ritapparle di nuovo. Ed è un rituale che in Italia è stato fatto per 4 volte e questa è la quarta. C'è un notaio che ratifica l'avvenimento, lo svolgimento di tutte le operazioni, quindi andiamo a scoprire perché lo fanno e poi vi dirò chi sono questi signori. Come si è svolta tecnicamente questa giornata? In realtà abbiamo recuperato queste bottiglie del 54, le abbiamo stappate con un sistema un po' originale, anche perché tappi che hanno 67 anni non sono proprio perfetti, in piena forma. Siamo riusciti a togliere il tappo, bottiglia per bottiglia l'abbiamo assaggiata, ricolmata, perché sai benissimo anche te che un po' di vino se ne va nel tempo. Certo. L'abbiamo riportata a livello e tappata con un tappo nuovo. Perché? Perché andava rivista la bottiglia, andava ricolmata, mancava un po' di volume, ma soprattutto andava assaggiata prima di rimetterla in moto per un'eventuale beva di qualche consumatore esigente e curioso. E l'idea della tappatura, da dove è partita? Ma tutto nasce dal fatto che, a parte che il tappo ha una vita che non è eterna, e le esperienze in Italia per prime sono state fatte in Toscana, Biondi Santi, famosissima azienda. Si parla del 1927, e loro fanno la ritappatura di vecchie bottiglie del 1888, pensa di che storia. Poi negli anni 70, se non ricordo male, 1970, Mario Soldati, Luigi Veronelli, Biondi Santi fanno una ritappatura storica delle annate più recenti di Brunello di Montalcino. Queste sono state le due cose importanti in Italia che hanno lasciato un segno notevole. Il 54 ha anche un'altra valenza, perché questi amici fanno parte del Club 54. E chi sono? Sono tutti produttori di vino di altissimo livello, nati in quell'anno, quindi sono della stessa annata del vino che viene assaggiato oggi, che ogni tanto si incontrano per parlare del loro vino. Ci sono tanti messaggi che un'esperienza come questa può trasmettere. La bontà del vino, la sorpresa che suscita il trovarlo ancora così vigoroso, così acceso, un'esperienza che se potete vi consiglio di fare. Ma tutto è legato a doppio filo con un concetto chiave: l'unicità di un prodotto ma anche di un territorio, che a sua volta è legato ai ricordi. E Paolo, il titolare di questa cantina, può vantare sia l'uno che gli altri. Ma i ricordi della bottiglia io non ne ho molti, se non aver visto questa catasta di bottiglie in cantina per anni, e a dire la verità tante volte ho pensato sono stufo di vederle. Poi invece ovviamente quando era ora di prendere una decisione, ovviamente non è che si prendono e si buttano, anche perché già sapevo che comunque era un vino particolare, un vino che si può ancora bere e che dà molta emozione a berlo proprio per la sua piacevolezza. Ogni tanto se ne apriva una, la si assaggiava, la si portava in qualche occasione particolare e ha sempre destato un sacco di stupore e soddisfazione.
Come ha trovato questo Pinot Nero? Ma questo Pinot Nero è un po' direi un po' una sorpresa, anzi una grande sorpresa, perché onestamente vini di Pinot Nero non dotati di grandissima struttura polifenolica e forse neanche di grandissima acidità, ma soprattutto di non grandissima struttura polifenolica, normalmente, voglio dire, invecchiano, ma non hanno quella longevità che magari invece viene richiesta a un Cabernet piuttosto che a un Bordeaux, piuttosto che a un Super Tuscan. Sì, ci sono dei grandi Pinot Neri che invecchiano, dei grandissimi Pinot Neri che chiaramente hanno dei prezzi straordinari, ma anche il loro invecchiamento non è così, chiamiamolo così, come posso dire, fisiologico, qualche volta va un po' nel patologico. Questo Pinot Nero del 54 è un po' per ragioni di carattere emozionale, un po' perché in effetti il vino è un po' particolare, è un po' è un'eccezione perché ha ancora un'identità, ha ancora un frutto, ha una caratterizzazione di Pinot Nero, non ha nessun cedimento di colore, cosa che è veramente anomala per un vino che ha 67 anni di Pinot Nero del Trentino, non se l'aspetterebbe mai onestamente. Per cui oltre alla sorpresa emozionale c'è anche una sorpresa tecnica. Sicuramente questo vino 30 anni fa era migliore di adesso, però invecchia con nobiltà e non è decrepito, è soltanto maturo, diciamo, no? È una perla rara in una regione come questa. Ma in ogni caso è una perla rara perché non abbiamo tanti confronti e devo anche dire che un vitigno nobile come il Pinot Nero è difficile che 70-60 anni fa venisse prodotto in purezza. Noi nel Trentino abbiamo Teroglio, Mazzemino, queste cose qua che forse non hanno neanche la nobiltà genetica di un Pinot Nero, per cui non hanno neanche la possibilità di avere un invecchiamento del genere, insomma di avere un futuro che può avere un Pinot Nero. Secondo lei la longevità di un vino ne determina anche il lignaggio? Allora, assolutamente, un vino che si reputi un grandissimo vino non può che invecchiare bene. Quindi su questo secondo me non c'è dubbio. Un gran vino è anche un gran vino perché invecchia bene. Poi cosa vuol dire invecchiare? Non vuol dire chiaramente mantenere le caratteristiche iniziali, un po' come le persone. Possono invecchiare bene, ma è evidente che invecchiano. Solo che si può invecchiare bene e invecchiare male. Un gran vino è un gran vino a patto che sappia invecchiare bene e che anche dopo diversi anni possa esprimere un carattere, una identità che sono riferiti al territorio d'origine e alla tipologia del vino. Il vino racconta tante storie e quella di questa cantina, quindi di questa famiglia, è antichissima. Pensate che le prime notizie risalgono addirittura al 1467. E in questa zona in Val di Cembra, loro, la famiglia, quella che oggi si chiama Aprato, il vino l'ha sempre fatto, quindi è nel DNA. Chi beve questo vino deve avere la consapevolezza e la conoscenza del territorio, della storia che ci sta dietro alla produzione qui in Val di Cembra, della storia del Pinot Nero in Trentino legata a mio bisnonno, e quindi è tutta una sequenza di pensieri e ricordi che dovrebbe entrare a far parte anche della conoscenza di chi assaggia questo vino. Perché tramandare la storia è importante. Soprattutto adesso è la cosa più importante. Questo è più un segno di amore verso il vino che un'operazione di marketing. No, questo è un grande amore verso il vino, perché questo vino che è chiuso da un prodotto naturale che è il tappo, a un certo punto anche questo tappo finisce la sua vita, non è eterno. Non è un tappo a vite, è un tappo naturale in sughero che a un certo punto dice non ve la fago più. E a questo punto eccoci noi con un nuovo tappo per fare vivere ancora qualche anno questo vino. Quindi questa celebrazione che scopo ha alla fine? Allora, per noi ha uno scopo in parte affettivo, siamo del 54, siamo un gruppo di amici e poter aprire una bottiglia della nostra età, fra l'altro di un'annata che non era poi così buona, ma questo vino è un vino straordinario. Chissà per quale motivo, ma il Barone Aprato in Trentino, Pinot Nero, ha fatto un miracolo in quell'annata. 54 l'annata è stata quella che è, ma dalle mie parti si dice che la Soccal è buona. Ma mi sembra di sì, insomma, ecco, se vediamo un po' gli amici e i colleghi in giro, insomma, hanno fatto tutti una buona strada.